Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, e così sia. Da mercoledì siamo entrati nella Quaresima. Sapete bene, la Quaresima è in tempo di preghiera, di raccoglimento, di penitenza, di mortificazione, e questo per 40 giorni, all'imitazione di nostro Signore Gesù Cristo. Vi ricordate che nostro Signore, prima di cominciare la sua vita pubblica, prima possiamo dire di preparare i suoi discepoli, i suoi apostoli alla sua passione, alla sua ora, come dice nostro Signore, ha voluto passare 40 giorni, 40 notti di preghiera e di digiuno. E dunque la Quaresima che la Chiesa ci chiede ogni anno è sull'esempio certamente di nostro Signore. E che cosa è successo a nostro Signore durante questi 40 giorni? Specialmente alla fine, 40 giorni di digiuno. Il demonio è venuto tentarlo, lui, il Figlio di Dio, quello che è senza peccato. E perché? Certamente non è per caso, perché ha voluto lasciare a noi tutti delle lezioni. Sono 3 tentazioni dove l'uomo è il più debole, il più fragile, dove purtroppo cade spesso. Quali sono queste 3 debolezze? L'Apostolo San Giovanni nella sua prima epistola scrive: non amate il mondo, né ciò che è nel mondo. Se uno ama il mondo, in lui non è l'amore del Padre, poiché tutto ciò che è nel mondo, la concupiscenza della carne, la concupiscenza di occhi, il trionfo dell'orgoglio della vita, non è del Padre, ma del mondo. Ecco, queste 3 concupiscenze corrispondono alle 3 tentazioni che il demonio ha fatto verso Gesù. La prima tentazione è quella della concupiscenza della carne. Se sei figlio di Dio, ordina che questi sassi diventino pani. La concupiscenza della carne è l'amore e la ricerca dei piaceri sensuali. Fa di noi dei schiavi per il corpo e con tutte le sue tirannie sregolate. La nostra natura è corrotta, ha sete dovoluta, non gli basta i piaceri ragionevoli, permessi, ma corre sempre verso i piaceri vietati e lo porta alla golosità, all'ubriachezza, alla pigrizia, a una cura eccessiva del corpo, al gioco, ai piaceri colpevoli, alla lussuria, all'impurità di ogni genere. È per questo che bisogna impiegare dei rimedi appropriati, se no si scivola negli abissi. E nostro Signore che cosa risponde al demonio? S'ha scritto: non di pane soltanto vive l'uomo, ma di ogni parola che esce dalla bocca di Dio. E notiamo che le 3 risposte che Gesù farà al demonio sono 3 citazioni della Sacra Scrittura, perché la Sacra Scrittura è un testo ispirato che ha un potere in sé stesso, e sappiamo che anche negli esorcismi, per allontanare, cacciare il demonio, il sacerdote pronuncia spesso dei passi della Sacra Scrittura, dei passi del Vangelo. Dunque un invito alla mortificazione del corpo, con l'astinenza, le veglie, il lavoro penoso per spegnere in noi il fuoco degli ardori della concupiscenza. Un invito al timore di Dio, a pensare di più alla presenza di Dio durante la giornata, a vigilare sui nostri sensi e
non vedere tutto quello che si può vedere, perché dobbiamo fuggire le occasioni pericolose. Dunque un invito per lottare contro la concupiscenza della carne, la preghiera fervente, la fiducia a Dio, la fiducia nella grazia di Dio. Anche queste lotte che sono difficili non devono riposare soltanto sulle nostre capacità, ma dobbiamo sempre chiedere l'aiuto a Dio, la grazia a Dio, e quando si chiede aiuto a Dio, Dio non ci rifiuta le sue grazie quando è per il bene della nostra anima. Poi la sua seconda concupiscenza è l'orgoglio. Allora il demonio lo porta con sé nella città santa e lo pose sul pinacolo del tempio dicendogli: se sei figlio di Dio, getta tu giù. Sta scritto infatti: gli angeli sarai dato ordine per te e ti soggerranno sulle mani affinché non abbia da inciampare in qualche sasso il tuo piede. Che cosa è l'orgoglio? Un amore disordinato di se stesso, un compiacimento della sua propria eccellenza, un desiderio sregolato di essere lodato, di essere stimato, e un vizio odioso dalle quali purtroppo siamo tutti più o meno infettati. Chi può pretendere non essere toccato di questo peccato che è l'orgoglio? E l'orgoglio genera l'egoismo, l'ambizione, la presunzione, la vanità, l'ipocrisia, la desobbedienza, la gelosia, l'invidia, l'odio, eccetera. Se ci lasciamo prendere dall'orgoglio, poi ci trascina un numero senza fine di peccati. Che cosa dice nostro Signore, risponde nostro Signore? Sta scritto: non tenterai il Signore Dio tuo. Allora, quali sono i rimedi per strappare del nostro cuore l'orgoglio? Prima di tutto una considerazione e il ricordo dei nostri propri peccati. Poi considerare la nostra bassezza, le nostre miserie. San Paolo, il grande San Paolo, ci dà l'esempio. Lui dice: non sono degno di essere chiamato apostolo perché ho perseguitato la Chiesa di Dio. È vero, si è convertito, fu grande apostolo, ma si ricorda, per mantenersi in umiltà, i suoi peccati della vita passata. Dunque abbiamo il dovere di esercitarsi a dei grandi sentimenti di umiltà, di diffidenza di noi stessi e avere grande fiducia nella misericordia di Dio. Purtroppo l'orgoglioso spesso è accecato e non chiede e non vuole chiedere perdono a Dio. Non si vuole umiliare perché non crede più alla misericordia di Dio, alla fiducia di Dio. E se vogliamo capire un po' meglio che cosa è l'umiltà, basta, soprattutto durante la Quaresima, meditare la passione di nostro Signore Gesù Cristo, il nostro Dio, il nostro Creatore, come l'hanno umiliato. Dunque sottomissione totale a Dio, alla Chiesa, ai superiori legittimi. L'ostacolo principale all'obbedienza è l'orgoglio. E per chi è obbediente l'umiltà è facile, ma dobbiamo ricordarsi che non c'è obbedienza senza umiltà. Allora chiediamo spesso, direi tutti i giorni, al Signore la grazia dell'umiltà. Infine c'è la terza concupiscenza, quella di occhi.
Il demonio lo porto su un monte alto e gli faccio vedere tutti i regni del mondo dicendogli: tutto questo ti darò se prostrato mi adorerai. Che cosa è questa concupiscenza di occhi? Il desiderio disordinato di possedere dei beni e delle ricchezze, un attaccamento disordinato a questi beni, la sete dei soldi. È una catena che tiene, si può dire, quasi tutti gli uomini, e purtroppo molti hanno per Dio Mammona. E la concupiscenza di occhi porta poi alla cupidità, all'avarizia, il lusso, le spese folle, il furto, la discordia, i processi e anche fino ai sacrileghi e tanti altri peccati gravi. E il Signore risponde: vattene Satana, perché sta scritto: il Signore tuo adorerai e a Lui solo servirai. Quali sono i rimedi alla concupiscenza di occhi? Prima di tutto, considerare la vita povera di Gesù, della Santa Famiglia, e il lavoro che ha fatto, una vita laboriosa. Nostro Signore ci parla della povertà nel mondo. Beati i poveri, non ha detto beati i ricchi, beati i poveri. Per rendersi conto e cercare di distaccarsi di questo attaccamento disordinato sulle cose del mondo, i beni del mondo, bisogna ricordarsi della brevità della vita. Gli anni passano rapidamente e poi sulla caducità dei beni e delle ricchezze. Oggi possiamo avere dei beni, forse domani perdiamo tutto. Allora dobbiamo ricordare che con la morte tutto finisce, tutto finisce. Allora pratichiamo e amiamo la povertà, soprattutto in questo mondo materialista e di consumismo. C'è quasi una follia oggi, bisogna spendere, avere sempre di più. Allora viviamo in questa Quaresima il distacco dei beni che possiamo avere, che possono essere dei mezzi per fare il bene, ma dobbiamo vivere distaccato di questo e facciamo in modo che il nostro vero tesoro sia in cielo. E come fare fruttificare il tesoro del cielo certamente sono con le elemosine. In conclusione, dobbiamo ricordarsi che tutti, d'un modo o d'un altro, siamo condizionati di queste concupiscenze. È una realtà, è iscritta nella nostra natura decaduta. Ricordiamo che l'uomo non nasce buono, nasce purtroppo con il peccato originale, e anche se abbiamo ricevuto il battesimo restano queste ferite del peccato originale, queste focolare che ci spinge, che ci porta al peccato. Allora dobbiamo approfittare di questa Quaresima per mortificarsi, e l'importanza della mortificazione è di tenere a bada, se vogliamo, queste concupiscenze per arrivare a controllarle con la grazia di Dio affinché non diventino tiranniche, perché il mondo è schiavo del peccato, è schiavo delle concupiscenze, ma con la preghiera, la mortificazione, la grazia di Dio possiamo in certo modo controllare e non lasciarsi trascinare verso gli abissi del peccato. E alla fine siamo completamente, se non lottiamo, non ci mortifichiamo, schiavi
di queste concupiscenze. Allora preghiamo, ci mortifichiamo, chiediamo la grazia per poter controllare per quanto è possibile un po' la nostra povera natura umana, come hanno fatto tanti santi attraverso i secoli. Ci hanno dato l'esempio, non è una cosa impossibile. Poi durante la Quaresima certamente c'è la messa, chi può assistere quotidianamente alla messa è una grande grazia, ma chi impedito consiglierei di leggere tutti i giorni la messa del giorno. Ogni giorno nel messale c'è una messa per la Quaresima, che è di grande ricchezza per la nostra anima, è un nutrimento per la nostra anima, sono i consigli con le orazioni. Allora cercate di fare una buona Quaresima e il risultato l'abbiamo letto ieri nell'orazione della Santa Messa. Sarà salutare per la vostra anima e aggiunge la Chiesa anche per il vostro corpo. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo e così via.